Buongiorno da Telecolor, vediamo insieme i fatti più importanti di questa edizione di Sicilia 24. Elezioni amministrative, l'onda lunga del centrodestra arriva in Sicilia, a Catania Enrico Trantino vince con quasi il 67% delle preferenze, sicurezza e rifiuti, le priorità. Siracusa è l'unico capoluogo al ballottaggio, fra 2 settimane la sfida sarà tra Ferdinando Messina, appoggiato dal centrodestra, e Francesco Italia, sindaco uscente, sostenuto da liste civiche. Ragusa premia Giuseppe Cassì per il primo cittadino uscente, vittoria schiacciante al primo turno con oltre il 60% delle preferenze e senza etichette politiche. A Trapani Giacomo Tranchini ha riconfermato sindaco al primo turno, ha superato di misura il candidato del centrodestra Maurizio Miceli, decisivo l'appoggio leghista. Quarta sindacatura diversa per Cateno De Luca, dopo Fiume d'Inisi, Santa Teresa e Messina guiderà anche il comune di Taormina, schiacciante la sua affermazione sull'uscente Mario Bolognari. Svolta nelle indagini del neonato ritrovato lo scorso ottobre nelle campagne di Paceco, i carabinieri hanno arrestato i genitori. Ad organizzare il piano per abbandonare il piccolo sarebbe stata la mamma minorenne con la complicità del fidanzato. A Realmonte restaurata e riaperta al pubblico la villa romana di Durrueli, completati i lavori di restauro e manutenzione di un gioiello risalente al I secolo d.C., decorato a mosaici e adesso riaperto al pubblico. Ancora una buona giornata da Sicilia 24, cominciamo il nostro telegiornale con le amministrative. Enrico Trantino rompe gli indugi dovuti ai dati incompleti e si presenta alla stampa da nuovo sindaco di Catania. Idee chiare su sicurezza e rifiuti, Fratelli d'Italia, prima lista in città. Sentiamo Luca Ciliberti. Avverto un forte senso di riconoscenza per la città, per tutti i partiti della coalizione che mi hanno sostenuto, per la gente, per i miei amici, per chi c'è qua in sala, per la mia famiglia. Trantino parla da nuovo sindaco di Catania e non potrebbe essere altrimenti. Sciolta la riserva, solo formale, dovuta alla mancata ufficializzazione dei numeri a causa della lentezza del sistema di spoglio, l'avvocato della destra catanese non perde tempo. Conferenza stampa di ringraziamento e saluti a tutti. La Presidente Meloni mi ha chiamato ieri per compiacersi, per felicitarsi e per dire, se mai ci fosse stato bisogno, che è a disposizione non mia ma della città di Catania. Il Presidente Tajani mi ha mandato un messaggio, non escludo l'abbia fatto anche il Presidente Salvini, sono indietro nella verifica dei messaggi di tante centinaia. Ma nessuna festa per aplomb e rispetto istituzionale. Nel pomeriggio incontro con i dirigenti comunali per ripensare al funzionamento della macchina amministrativa, nuovo piano di comunicazione istituzionale allo studio per comunicare bene e sin da subito, a differenza del passato, l'operato del nuovo sindaco e poi mettere mano immediatamente ai dossier più scottanti. Questione di sicurezza e questione di pulizia. Per quanto riguarda la sicurezza abbiamo già chiesto al Ministero della Difesa di aiutarci con un'integrazione di uomini, che siano carabinieri o che siano militari, perché facendo circolare presenze dello Stato in divisa si dissuadono coloro i quali credono che Catania sia territorio loro per le scorribande vandaliche che molto spesso compiono. Dobbiamo anche individuare, se possibile, dei metodi alternativi alla raccolta porta a porta, perché tutti questi sacchetti di spazzatura lasciati in mezzo alla città anche solo per mezz'ora, un'ora, ma qualche volta per più ore, chiaramente creano un effetto domino negativo che penalizzano non poco il nostro territorio urbano. In attesa di conoscere i nuovi assessori si va definendo anche il nuovo consiglio comunale con le liste di centrodestra che conquistano 30 dei 36 scranni a disposizione in aula consiliare. Fratelli d'Italia, primo partito in città con il 15%, la lista collegata a Trantino raggiunge l'8%, Forza Italia al 13%, la Lega, prima l'Italia al 12%, l'MPA fa il 16% con le sue 2 liste, infine la nuova DC al 6%, male le opposizioni che portano in consiglio solo 5 consiglieri, 3 del PD e 2 del Movimento 5 Stelle che si aggiungono a Caserta che entra al comune come miglior secondo. Adesso andiamo a Siracusa dove nessuno è riuscito a superare, nessuno dei candidati a superare la soglia del 40%, si va al ballottaggio, fra 2 settimane si sfideranno Ferdinando Messina che è appoggiato dal centrodestra e Francesco Italia, sindaco uscente sostenuto da liste civiche. Francesco Aloi.
Con 8 candidati a sindaco c'era da aspettarselo, a Siracusa sarà ballottaggio. 32,22% per Ferdinando Messina, centrodestra, 23,89% per Francesco Italia, sindaco uscente sostenuto da liste civiche. Fra 2 settimane i due si sfideranno. Metterci avanti al candidato sindaco uscente è un dato ancora più importante proprio perché noi siamo alternativi, abbiamo sempre pensato di essere alternativi a Francesco Italia. Avevamo uno squadrone di presidenti della regione, ministri, ex primi ministri, segretari di partito, invece noi abbiamo parlato alla città, abbiamo parlato a viso aperto, al cuore dei nostri cittadini. Quella dello spoglio è stata una lunghissima notte, con i dati sulle 123 sezioni comunicati molto a rilento. C'è ancora paura per quanto è successo nel 2018? Ma nel 2018 mi fa piacere che mi faccia questa domanda, perché purtroppo in questa campagna elettorale delle vergognose accuse di brogli elettorali che sono state smentite sia a livello amministrativo che a livello penale, nessuno ha parlato. Spero di tutto cuore che chiunque vincerà il turno successivo non vedrà l'altra parte politica inventarsi qualunque cosa pur di impedirgli di governare. Se a Catania il centrodestra ha ottenuto un plebiscito, a Siracusa Messina non è riuscito a vincere al primo turno. Il 40% poteva essere superato se Bandiera non avesse scelto di staccarsi dalla coalizione e correre da solo. Noi andiamo avanti per la nostra strada, io rappresento la coalizione, non mi stancherò mai di ripeterlo. Su 25 liste totali, soltanto 8 hanno superato lo sbarramento del 5%. Significativo il dato del Movimento 5 Stelle fuori dal Consiglio Comunale. Adesso Messina e Italia sono a caccia di alleanze. Intanto i due si punzecchiano un po'. Siracusa non ha avuto il Consiglio Comunale per 4 anni, quindi c'è stato un uomo solo al comando. Cercheremo di confrontarci e prima di assumere decisioni sentiremo la città. Il candidato che parla credo che abbia preso parecchi punti in meno delle proprie liste, quindi prima di parlare di segnali si guardasse i segnali a casa propria. E adesso a Ragusa, dove si è imposto il sindaco uscente Cassì, ha vinto il primato del civismo, riconfermato come detto Cassì, che ha rivendicato la sua autonomia rispetto ai partiti. Lo ha sentito per noi la nostra inviata Lorena Dolci. Senza simboli, nessuna etichetta. Era il diktat imposto ai partiti, anche a Fratelli d'Italia, che pure 5 anni fa lo aveva sostenuto e che in questa tornata ha scelto un altro candidato. Forte delle 5 liste civiche e di qualche aiutino trasversale, Peppe Cassì ha vinto la scommessa, rieletto a Ragusa con il 62,92% dei voti. Una vittoria schiacciante e subito chiara. Neanche sommando tutti i loro voti, i suoi competitor lo avrebbero raggiunto. Schininà del PD al 19%, Cultara del centrodestra al 9% e Fiorincelli dei 5 Stelle al 7%. Un plebiscito che Cassì, ex campione di basket, spiega con il rapporto molto stretto che si è creato con i suoi concittadini. È un segno del fatto che la città ha apprezzato il lavoro svolto in questi 5 anni, questo è poco ma sicuro. È un segno del fatto che si è creato anche in questi anni con la città un rapporto, non dico familiare, ma molto intimo, molto stretto. Sono stato in giro in questi anni, ho conosciuto associazioni, ho conosciuto persone, la mia porta non è mai stata chiusa a nessuno e si è creato proprio un'empatia con i ragusani. Agli avversari che non risparmiano frecciatine al veleno, rivendica la sua scelta di autonomia. Anche se incassa il 5% della lista De Luca e supporta ancora da pesare della nuova DC di Cuffaro, il sindaco confermato rifiuta etichette. Non sono un uomo di destra, non sono un uomo di sinistra, io sono un uomo vicino alla gente, io sono un uomo che ha amministrato in questi anni, un uomo che ha cercato di intercettare le esigenze dei propri concittadini e quindi sinceramente non metto etichette perché non sono etichettabile. La politica riappare però in provincia. A Modica vince Maria Monisteri, vicina al deputato cuffariano Abate. A Comiso Maria Rita Sghembri porta il centrodestra oltre il 70%. Ad Acate Gianfranco Fidone la spunta su 2 ex sindaci sull'uscente. Riconferma al primo turno anche a Trapani per Giacomo Tranchida, che è stato rieletto per l'appunto primo cittadino. Ha superato di misura il candidato del centrodestra Maurizio Miceli e per Tranchida è una vittoria giocata sulla quantità delle liste che lo supportavano, il quorum basso e anche l'appoggio leghista. Laura Spanò.
Giacomo Tranchida è stato riconfermato sindaco di Trapani, un risultato che dimostra il supporto e la fiducia della comunità trapanese nei suoi confronti. Come sindaco rieletto avrà l'opportunità di continuare a guidare la città e implementare le politiche e i progetti che ha proposto durante la sua campagna elettorale. Il risultato finale lo si deve ad una serie di fattori determinanti. La sua coalizione alle spalle era supportato da ben 10 liste. Le liste di Giacomo Tranchida lo portano alla vittoria con un totale di 11.275 voti. Il quorum basso esiste solo in Sicilia, per essere eletti al primo turno basta il 40% e lui ha preso giusto il 42%, mentre Maurizio Miceli, il suo diretto avversario, pur avendo preso il 37,23%, resta a guardare arrivando a 5.755 voti. Poi ci sono altri due fattori che hanno determinato la rielezione di Tranchida, che hanno un nome e un cognome. Il primo è Mimmo Turano, l'assessore leghista della giunta Schifani. Non solo non è riuscito a fare una lista per Miceli, ma tutti i suoi uomini hanno fatto una lista per Tranchida. Ma la lista Trapani Tua era già con me nel 2018, ha attuato un pezzo di programma assieme, ne attueremo un altro pezzo. Chissà cosa farà ora il presidente Schifani. Poi c'è quel 7% di Anna Garuccio, snobbata dal centrodestra, che però poteva essere una risorsa utile. Brillante ultimo candidato invece non è riuscito col suo 13% a scompigliare nessuno. Ieri nel lungo pomeriggio di scrutinio al comitato del neoreletto sindaco di Trapani Tranchida, per lui un record, si tratta della sua 6ª elezione a sindaco, se si contano i 2 mandati di Valderice, i 2 di Erice ed ora i 2 di Trapani. C'erano musi lunghi all'inizio, quando le prime proiezioni davano Miceli in vantaggio, poi l'aria si è fatta più serena e finalmente rassicurato è arrivato al comitato anche Tranchida, stanco ma felice per il traguardo raggiunto. Ma guardate, il fatto che uno riesca a coinvolgere tante donne, tanti giovani e tanti uomini e non vuoti simboli, confondendo le elezioni amministrative come se fossero voto politico, eccetera, credo che sia un merito. La democrazia parte dal popolo, parte dalle persone. Dunque avere la capacità di coinvolgere tante persone, raccogliere oltre 5.000 firme per presentare le liste, io non so con quale concetto questi abbiano un po' un'idea della democrazia, penso che sia un valore aggiunto o no? Adesso andiamo ad Acireale, in provincia di Catania, si andrà al secondo turno. Il ballottaggio sarà tra Roberto Barbagallo e Nino Garozzo, una sfida tra ex sindaci all'interno del centrodestra. Giusy Lazzara. 3 sfumature di centrodestra, la stessa casa ma strade diverse per la corsa a sindaco ad Acireale. 3 pretendenti, tutti ex sindaci, volti noti della politica locale. Alla fine la spuntano in 2 che andranno al ballottaggio. Roberto Barbagallo, vicino al deputato regionale Nicola D'Agostino, sostenuto da 8 liste civiche con il 34,31% dei voti, e Nino Garozzo, vicino a Basilio Catanoso del centrodestra, che raggiunge il 26,59%. Il terzo sfidante, Nino Nicotra, sostenuto da 5 liste civiche, popolari e autonomisti, è stato fino all'ultimo testa a testa con Garozzo, ma non è riuscito nel sorpasso e si è fermato al 21,65%. Il quarto sfidante, Francesco Fichera, in quota centro-sinistra, ex assessore della giunta Barbagallo, resta lontano con il 17,44%. In tarda serata, nelle segreterie dei 2 sfidanti, non si festeggia e si pensa già alla ripresa della campagna elettorale. La sua esperienza precedente e poi anche ora durante la campagna elettorale un avviso di garanzia. Quelli sono fatti che risolveremo in maniera diversa attraverso quello che è la legge che noi rispettiamo, e la politica e l'amministrazione è un'altra cosa. Nicotra poi diventa l'ago della bilancia. Secondo lei chi sceglierà poi fra voi 2, fra Garozzo e lei, che comunque andrete al ballottaggio? Io non preferisco nessuno, dobbiamo vedere se i programmi da qui a breve, se i programmi possono collimare, avere degli obiettivi comuni per la città. Toni contenuti anche nella segreteria di Nino Garozzo, lontano dalla politica da 9 anni. Adesso ha deciso però di rimettersi in gioco. Questa convinzione per cui si sommano i voti dei candidati a sindaco nei ballottaggi non è così. I numeri è una partita diversa perché le regole sono diverse, quindi certamente prenderemo in considerazione ogni ipotesi, tenendo conto però che ci siamo presentati in un certo modo, vogliamo continuare a presentarci in un certo modo e non penso che ci saranno possibilità di accordi che non siano
alla luce del sole e con la città. Sul fronte delle liste, Prima Italia, Lega è il primo partito con oltre il 10%. Tutto dunque rinviato all'11 e il 12 di giugno, quando saranno riaperti i seggi per eleggere il nuovo sindaco di Acireale. A Taormina ha vinto Cateno De Luca, l'ex sindaco di Messina e leader di Sud Chiama Nord, ha ottenuto quasi il 64% dei voti ed amministrerà per i prossimi 5 anni la capitale del turismo siciliana. Per lui un autentico bagno di folla. Sentiamo Francesco Triolo. Un ciclone, Cateno De Luca. Il leader di Sud Chiama Nord indossa la quarta fascia tricolore diversa da sindaco, stabilendo quasi un record. Dopo Fiume di Nisi, Santa Teresa di Riva e Messina, eccolo arrivare a Taormina, dove ha vinto la corsa con l'ex sindaco Mario Bolognari, più che doppiandolo. 63,49% De Luca, 25,47% Bolognari, supportato da una coalizione che spaziava da Fratelli d'Italia al PD. Le mancava la trincea, ha detto. Sì, perché i sindaci per me sono statisti di trincea e ovviamente per me mettere a disposizione la mia esperienza di comunità che sono state segnate dal malgoverno e sono state politicamente stuprate diventa un momento per ricambiare anche l'affetto che ho avuto in altre occasioni. Taormina aveva e ha bisogno di un sindaco, finalmente ce l'ha e i taorminesi hanno scelto in modo chiaro e netto. È stata una vittoria alla Cateno De Luca, travolgente, così come i festeggiamenti, l'attesa per il suo arrivo, il lungo corteo sul corso accompagnato dai sostenitori e tra la curiosità dei tanti turisti che chiedevano chi fosse, che si affacciavano ai balconi per scattare foto, quindi le rose a San Pancrazio, patrono di Taormina, le lacrime per scaricare la tensione. Viva San Pancrazio! Il suo è stato un bagno di folla in perfetto stile cateno, ma nessuna entrata trionfale in municipio, rimandata dopo la proclamazione. In compenso 3 comizi in Piazza Duomo, a Mazzeo e Trappitello. De Luca riparte da Taormina con un brand famoso in tutto il mondo, con investimenti programmati dalle grandi multinazionali del lusso, una Ferrari del turismo che De Luca avrà l'onere e l'onore di guidare per i prossimi 5 anni, anche se il suo obiettivo è sempre quello. Che io ho sempre detto che il mio sogno è fare il presidente della regione siciliana e continuerò nel coltivare quel sogno. 2 ballottaggi nel catanese, uno a Piazza Armerina, il predominio del centrodestra e alcune riconferme alle amministrative che hanno interessato gli 11 comuni siciliani con più di 15.000 abitanti. Al nostro microfono i primi cittadini di Belpasso e Mascalucia. Servizio è di Roberta Lunghi. 3 ballottaggi, una prevalenza quasi assoluta del centrodestra e percentuali vicine al plebiscito in alcuni casi per i sindaci eletti al primo turno tra gli 11 comuni siciliani con più di 15.000 abitanti interessati dalle amministrative dove si votava secondo il sistema proporzionale. Nel catanese, oltre al ballottaggio ad Acireale, il secondo turno dell'11 e 12 giugno è previsto ad Aci Sant'Antonio tra Quintino Rocca sostenuto dal centro-sinistra che ha raccolto il 33,09% e Giuseppe Santamaria con il 30,13% appoggiato da Forza Italia, Democrazia Cristiana e Liste Civiche. Biancavilla resta nelle mani del sindaco uscente Antonino Bonanno che in un trionfo del centrodestra è stato confermato con 81,71% dei voti. Occhi puntati su Belpasso dove torna a occupare la poltrona di sindaco dopo gli anni da presidente dell'ente Parco dell'Etna con il 53,46% Carlo Caputo sostenuto dal centrodestra con Fratelli d'Italia. Caputo lancia il primo obiettivo per il quale Belpasso era diventata un simbolo in positivo. La priorità saranno sicuramente i rifiuti e il recupero delle microdiscariche che ci sono disseminate in giro. Dobbiamo rifare un servizio stabilizzato per 7 anni così come lo era tempo fa, appunto 7 anni fa. A Mascalucia c'è la riconferma di Vincenzo Magra sostenuto tra gli altri da Forza Italia Prima l'Italia con il 59,44% e che ci elenca le sue priorità. Come priorità assoluta vorrei dare attenzione ai giovani, agli anziani, a quello che è la realizzazione di un teatro e quindi la formazione e la cultura. Abbiamo un progetto ambizioso che è quello di riportare l'AMT a Mascalucia, mi auguro di riuscire a farlo in tempi brevi perché Mascalucia merita un collegamento con la città. Altra riconferma quella di Massimiliano Giammusso che resta
sulla poltrona di sindaco a Gravina di Catania. Lui, sostenuto da Forza Italia, Prima l'Italia e Liste Civiche, è andato il 73,27% dei voti. Ballottaggio a Piazza Armerina nell'Ennese tra Antonino Cammarata, che raccoglie il 32,35% dei voti, sostenuto tra gli altri da Fratelli d'Italia, e Massimo Di Seri con il 21,27%, appoggiato da Sud Chiama Nord, Forza Italia e Democrazia Cristiana. Per gli altri grandi comuni, elezione al primo turno a Licata, nell'Agrigentino, con Angelo Balsamo, esponente di centrodestra, che vince con il 59,92%. Nel Ragusano, Comiso, dove Maria Rita Schemmari stravince con il 74,10%, sostenuta da Fratelli d'Italia e 2 liste civiche, e Modica, dove vince Maria Monisteri, sostenuta da 4 liste civiche di area centrodestra, con il 68,48%. A Carlentini, nel siracusano, Giuseppe Stefio, sostenuto dall'area progressista di Movimento 5 Stelle, PD e Sud Chiama Nord, è il nuovo sindaco con il 70,38%. Chiudiamo qui l'ampia pagina dedicata alle elezioni amministrative. Adesso ci fermiamo, fra poco le altre notizie. Rieccoci insieme, ricorderete la vicenda del neonato abbandonato a Paceco nel Trapanese a ottobre dello scorso anno. I carabinieri hanno arrestato i genitori e secondo gli investigatori la ragazza, che è minorenne, avrebbe organizzato il gesto insieme al giovane fidanzato. Laura Spanò. Da ieri i genitori del neonato abbandonato nelle campagne di contrada Sciarrotta a Paceco, un giovane di 19 anni e una ragazzina di 16 anni residenti nel centro storico di Trapani, sono agli arresti con l'accusa di abbandono e tentato omicidio in concorso. Ci sono voluti 8 mesi prima di arrivare a dare un volto e un nome ai genitori del neonato ritrovato il 4 ottobre scorso. Le indagini sono state svolte dai carabinieri della sezione operativa di Trapani e Paceco, coordinati dalle procure presso i tribunali di Trapani e per i minorenni di Palermo. Gli investigatori hanno ricostruito la vicenda. La ragazza avrebbe organizzato di compiere l'insano gesto insieme al giovane fidanzato, in particolare i due, dopo aver nascosto a familiari e amici la gravidanza, avrebbero deciso insieme di liberarsi del neonato. La notte del parto lo avrebbero così abbandonato in un terreno con la piena consapevolezza, secondo quanto ricostruito dai magistrati, di esporre il loro figlio non soltanto ad astratti ed eventuali pericoli conseguenti al suo stato di incapacità di difesa, bensì al rischio di una morte pressoché certa, evitata per fattori del tutto indipendenti dalla loro volontà. A ritrovare il piccolo avvolto in una coperta erano stati i proprietari di un terreno poco distante dal luogo dell'abbandono, attratti dai vagiti del bimbo. Da quel momento i carabinieri hanno dedicato ogni energia per risalire agli autori dell'abbandono e del tentato omicidio. Un'indagine scrupolosa, sono state visionate ore di immagini della videosorveglianza, ascoltati i residenti della zona, i proprietari dei veicoli transitati nell'area, svolti accertamenti presso ospedali, pronto soccorso, consultori provinciali, medici di base, guardie mediche e presso gli istituti scolastici della provincia per acquisire ogni possibile elemento utile alle indagini. Il lavoro degli inquirenti ha consentito di stringere il cerchio attorno ai 2 presunti genitori, in particolare su una minore che già da diversi giorni non frequentava le lezioni, e di raccogliere gravi elementi indiziari a carico proprio della giovane. La conferma si è avuta dall'esame del DNA svolto dai carabinieri del RIS di Messina, che ha dato esito positivo. Quello estratto dalla placenta e quello acquisito dai campioni biologici della giovane erano perfettamente sovrapponibili, con una probabilità che i carabinieri del RIS definiscono di 1 milione di miliardi rispetto all'opzione contraria. Ci fermiamo ancora e poi le altre notizie. Eccoci in studio, torna fruibile la villa romana di Durrueli a Realmonte nell'Agrigentino, una vera e propria villa marittima di età imperiale che risale al I secolo d.C. È decorata a mosaici e le terme sono perfettamente visibili, si affaccia sul mare a poche centinaia di metri dalla Scala dei Turchi. Sentiamo Davide Sardo. È stata restituita alla comunità e ai visitatori la villa romana di Durrueli a Realmonte nell'Agrigentino. La villa si trova alla foce del fiume Cottone, nella baia tra Punta Piccola e Punta Grande. Si tratta di una vera e propria villa marittima di età imperiale risalente al I secolo d.C., decorata a mosaici con le terme perfettamente visibili e affacciata sul mare a poche centinaia di metri dalla Scala dei Turchi.
Alla cerimonia di riapertura della villa anche l'assessore regionale ai beni culturali Francesco Paolo Scarpinato. Stiamo lavorando senza soluzione di continuità per dare lustro a un territorio ad Agrigento che per me ovviamente offre delle perle rare. Oggi siamo qui in questa villa meravigliosa, una villa ovviamente di età imperiale, sostanzialmente restituiamo agli agrigentini un qualcosa di eccezionale, una perla rara, ma soprattutto rendiamo fruibile ai visitatori e quindi cerchiamo di dare un impulso importante al turismo per cercare di migliorare sempre di più un'offerta che deve diventare importantissima e si deve far trovare ovviamente pronta per Agrigento capitale della cultura. Il recupero e la manutenzione, curati e finanziati al Parco Valle dei Templi, hanno permesso di rendere fruibili i mosaici, le terme e l'intera struttura che sarà aperta alle visite dal 1 giugno al 30 settembre, dalle ore 9 alle ore 19, secondo un piano di presenze contingentate e un progetto che prevede anche un percorso unico e un cartellone di spettacoli e incontri. La Villa Romana è già aperta al pubblico. Come per la Valle dei Templi di Agrigento, sarà Coop Culture il gestore dei servizi aggiuntivi. Siamo in chiusura, prima però vi ricordo, subito dopo il nostro telegiornale, lo speciale, il Sicilia 24 Focus, ancora dedicato anche oggi all'esame e all'analisi del voto amministrativo con Luca Ciliberti. Grazie per l'attenzione, auguro a tutti voi la buona giornata.